La bambina Selina Mi sono svegliata Mio fratello sta dormendo Quindi ho tempo per prepararmi per la scuola Questo no, questo no Verde o giallo Rosa o colorato Unicorno? No Rapunzel? No Twilight Sparkle? No Pinkie Pie? No Rainbow Dash? No Elsa? No Barbie! Che bello Ho scelto questo Servono le calze Bene Sono troppo piccole per me Queste sono troppo grandi E questi sono troppo vecchi Mi serve anche Un nuovo kit di bellezza Meraviglioso Grazie a tutti oh, prima il profumo e poi le labbra fantastico, ma manca qualcosa la mia corona, ci sono anche delle scarpette prima la corona poi la collana, incredibile infine un anello non metterò gli orecchini, ma i braccialetti sì sono pronta fratellone fratellone sì? selina, dove stai andando? a scuola, siamo in ritardo per la scuola ma oggi è festa oh, mi sono svegliata presto e mi sono vestita bene e adesso dove vado così? ragazze voglio rendervi più carine giochiamo alla parrucchiera ti metto questa forcina così oh, che bella e ora puoi andare adesso tocca a te, Pony fettiniamo la criniera Pony è passata un po' dall'ultima volta che l'abbiamo spazzolata fatto ora mettiamo questa forcina oh, sarà benissimo puoi andare anche tu adesso è il tuo turno, bellezza pettiniamo i tuoi adorabili capelli quale forcina vuoi? forse questa? ti metto la ciocca rosa oh, che bei capelli sei molto carina la treccia ti sta bene ed ecco la forcina fatto beh, chi altro possiamo pettinare? fratellone fratellone giochi con me Selina, sto cercando di fare i compiti ok, va bene non ti disturbo ok, ok, ok va bene ci siamo ti pettine rosso e l'ompa i tuoi capelli sono tutti arruffati selina, fa male oh, andiamo selina, è davvero doloroso beh, se non ti prendi cura dei tuoi capelli ovviamente ti faranno male perché i tuoi capelli sono lunghi lunghi? ma non voglio capelli lunghi vado dalla parrucchiera mi chiedo cosa stia trattenendo mio fratello mi sto preoccupando oh, eccolo ciao fammi vedere, fammi vedere un secondo wow forse dovrei tagliarmi i capelli anch'io la sua acconciatura è bellissima dopo tutto non penso di averne bisogno la bambina selina chi arriverà? selina in negozio? io, io, io sì certo vieni cosa faremo a selina oggi? sono molto emozionata anch'io è da nonna è da nonna Ah, ah Ah Oh Oh Hmm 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 Dall'altra parte Uno qua E uno là Hmm Ta-tan, ta-tan, ta-tan Ah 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 ah, apri la bocca Ah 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 Hii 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 It Mmm! Yooo! Mmm! Ha! Mmm-mmm! Uwa-ha-ha-ha-ha! Hm? Aaaaah... Aaaaaah... Questa? Questa? O questa? Ehi, aspetta, ho l'arriccia a capelli! Hmmmm! Oh! Hmmmm! Hey! Waaaaah! Oh! Grrrr! Ciao ciao